Allora, oggi facciamo una bellissima recensione. Oggi parleremo, abbiamo detto insomma che tratteremo materiale informatico come recensioni, però ci possiamo allontanare oppure supergi qualche cosa che serva comunque sempre nell'informatica, anche se non è informatica. Per esempio il caso di oggi è proprio parleremo di questo Bosch. Dite voi cosa c'entra nel comparto dell'informatica? Diciamo che c'entra perché con questo Bosch praticamente io tento di pulire, soprattutto dalla polvere che si annida nelle nostre ventole dai processori, praticamente i nostri notebook, che sia i PC fissi, insomma vedremo se è più adatto per pulire PC fissi, per pulire notebook, quella è la sua potenza, insomma facciamo una brevissima insomma recensione e vediamo quali sono i punti forti e quelli no. Allora, intanto questa è la piccola confezione, potete vedere quanto è. Cos'è questa? Questa effettivamente è una pompa, quindi non esce praticamente come un soffiatore. C'è differenza fra i due. Pompa ovviamente utilizzata per gonfiare, il soffiatore ovviamente utilizzato per soffiare. Perché per esempio io ho scelto questo per invece andare a utilizzarlo come soffio, quindi come soffiatore per esempio i notebook. Ho diciamo scelto questo qui perché questo di qui è molto delicato nel soffiare, perché proprio è una pompa, quindi a lui non interessa andare a dare quel getto forte che possa essere paragonabile praticamente a un soffiatore vero e proprio o addirittura un compressore. Quindi in questo caso i pro di questo praticamente bellissimo Bosch quali sono insomma? Intanto nella confezione, prima di andare a parlare di pro e contro di questo bellissimo Bosch, troveremo ovviamente la sua sacca, io già l'ho uscito dall'interno, la sua sacca bellissima marchiata Bosch e all'interno proprio troviamo lo stratto indispensabile che serve. Troviamo proprio la vera e propria pompa elettronica, quindi questa di qui ovviamente il tutto funziona a batteria, quindi questo tubicino che equivale ovviamente al tubo per andare a gonfiare, in questo caso questo equivale al nostro manometro elettrico, quindi funzionerà a batteria e si ricarica nella confezione, troviamo il suo cavetto USB, quindi senza nemmeno la borchetta, perché questo viene caricato con un computer, quello che sia, quindi con dispositivi USB, quindi qua abbiamo la classica Type-C, quindi stop come confezione, però poi all'interno praticamente qua andiamo a trovare noi, se abbassiamo il carrellino, io spero che si veda bene il video, andiamo a trovare praticamente dei spinotti, perché questi insomma così per com'è potrebbe andare a soffiare un pochettino, però per andare proprio a gonfiare abbiamo dei classici spinotti, per esempio questo che utilizzo per soffiare i computer, oppure proprio il classico spillino che possa essere questo di qui, quindi con anche l'altro adattatore, quindi lo spillino per andare a gonfiare praticamente tutti quei, che vi posso dire, palloni di calcio, tutti quei accessori insomma che hanno praticamente al suo interno la classica valvolina con lo spillino, quindi in questo caso che potrebbe essere un canotto, insomma la qualsiasi cosa. Una volta finito si chiude, prende lo sportellino, quindi non vi dovete preoccupare di perderli, di portarli in tasca, ma direttamente col cassettino a slide praticamente si aprirà questo comparto, insomma, dove ci sono questi spillini e li trovo davvero interessanti e comodi perché proprio non si vanno perdendo. Andando ai pro in maniera veloce, il pro qual è di questo apparecchietto? Intanto che diciamo si può dire che è piccolino, non è un classico apparecchietto che potrebbe essere insomma il classico compressorino che di solito si vede piccolino. Il compressorino che noi andiamo a acquistare, calcolate che la potenza è sempre ridicola, quindi ridicola come tutti questi piccoli compressorini che possono esistere. Quindi in questo caso diffidate da quei compressorini che vi prendono per la via gola, insomma, per il prezzo, che costeranno per esempio 14 €, 15 €, perché non faranno un bel niente, né gonfieranno né soffieranno. Quindi questo qui lo trovo davvero bello perché è piccolino e diciamo un po' pesantino. Ora non so bene quanto può pesare, ma credo che superi anche i 400 grammi, credo sicuramente. Non l'ho pesato, sicuramente nella confezione ci sarà scritto, magari qui si potrebbe vedere quanto può pesare. Sì, esatto, proprio pesa proprio 400 grammi. Quindi in questo caso magari potrebbe risultare un pochettino più pesante, però insomma là siamo, come apparecchietto portatile per quello che fa è davvero buono, perché dentro c'è un motorino davvero potente. Quindi in questo caso qua abbiamo il manometro elettrico, quindi se lo andiamo ad accendere praticamente con questo tasto, potete vedere che subito si vede qua la durata della batteria e i bar sotto. Quindi noi praticamente possiamo andarla a mettere in modalità non automatica, nel senso in modalità libera, che significa che noi, per esempio, se dobbiamo gonfiare un pallone dove non c'è scritta quanti bar, il bar vi ricordo che è un'unità di misura, è l'unità di misura della pressione,
Quindi attenzione, teniamoci sempre ai barre che spuntano che ci sono descritti nel pallone, in questo caso nelle gomme dell'auto, nelle gomme di una bicicletta, perché se c'è scritto per esempio 2.1 bar, noi dobbiamo necessariamente andare a gonfiare sino a 2.1 fino a quando si stoppa. In questo caso possiamo deciderlo prima per non eccedere nella gonfiata, perché in questo caso potrebbe esplodere il pneumatico, per esempio della bicicletta, il pneumatico della macchina. È pur vero che diciamo la potenza che ha è quella che insomma è minima, la potenza che ha, non è ovviamente a paragone di un compressore che appena spingiamo da 2.1 immediatamente possiamo passare magari a 2.5. Questo ovviamente ci sarà di più, però attenzione perché lui, se è messo in modalità libera, gonfierà sino all'esplosione della gomma, in questo caso del canotto, di un gonfiabile, quello che sia. E quindi io diciamo che la modalità libera proprio la lascio per andare a soffiare soprattutto i notebook nella parte, insomma, perché proprio lo trovo delicato. Quindi in questo caso, soffiando insomma nei notebook, il lavoro lo fa perfetto. Perché? Perché nel notebook, ricordiamoci che essendo molto molto micro e molto delicato, non serve mai la potenza del compressore, tranne che abbiamo un manometro al suo interno dove possiamo andare a gestire questa potenza, questo gettito. Mettiamola sempre più bassa possibile, perché se no saltano proprio delle saldature. È sconsigliato vivamente ovviamente soffiare i notebook, soprattutto con i compressori. Per quanto riguarda invece il fisto, questo di qui ovviamente è leggerissimo, proprio perché abbiamo detto che ha una gittata molto leggera, proprio perché lui non è un soffiatore, vi ricordo, è una pompa. Quindi a lui non interessa andare a soffiare immediatamente il prodotto, a lui interessa gonfiarlo, quindi poco a poco l'aria che manda fino a quando arriverà al tot di bar. Quindi mi raccomando, a prescindere non soffiate mai i notebook con il compressore, invece il compressore può essere utilizzato sempre con parsimonia per i PC fissi. Questo per esempio non è adatto per i PC fissi, perché abbiamo detto che per i PC fissi è molto leggero, per intenderci sono le classiche torri desktop. Vi stavo dicendo poc'anzi che qui praticamente questo, quando non vi escono i bar, è in modalità libera, invece noi possiamo andare con il più e potete vedere sopra che incomincia a salire. Se per esempio noi abbiamo una gomma che qui deve andare, per esempio, vediamo, io lo vedo dallo specchio sopra giù del mio iPhone, andiamo a 1,70, vi stavo parlando poco fa di 2,10, lo setto con il più a 2,10. Questo significa che quando io azionerò start, mi raccomando non vi fate ingannare, questo è il pulsantino rosso per accenderlo e spegnerlo, però per far partire la pompa è questo di qui. Ora ovviamente io non parlerò più perché effettivamente è molto rumoroso, quindi vi faccio vedere come lui spara il rumore. Perfetto, in questo caso io l'ho stoppato prima. Ovviamente lui fino a quando non raggiungerà le 2.10 bar, lui non si fermerà di lavorare, lui staccherà in automatico fino a quando arriverà a 2.10, in questo caso bar, dopodiché possiamo benissimamente andarlo a spegnere. Un'altra cosa insomma che ho trovato davvero bella in questo Bosch praticamente è il fatto che questo di solito si vede sia nelle console che soprattutto nei joypad, quindi nei joystick per andare a giocare nelle console. Quando non si utilizza un prodotto per molto tempo, vedi per esempio la stessa Nintendo Switch, anche se noi la lasciamo carica al 100% e poi la spegniamo, se non la utilizziamo per un tot di mesi la troviamo completamente a zero, quindi abbiamo perso tutta quella batteria. Lo stesso vale praticamente anche per le batterie queste portatili. Quindi tutte queste batterie che noi utilizziamo per andare a caricare praticamente i nostri smartphone, se non vengono assiduamente insomma e continuamente caricati ed utilizzati, basta che noi lo lasciamo fermo quella batteria per una settimana e la troviamo di nuovo scarica. Ecco, questo sarò fortunato io, non so se è proprio così, non so, ma per esempio questo di qui che è fermo più di 8 mesi, se non di più, io l'ho lasciato con 3 tacche di batteria, come potete qua vedere se si inquadra bene, 3 tacche di batteria, e io l'ho acceso dopo 6-7 mesi e l'ho ritrovato di nuovo con 3 tacche, quindi la batteria effettivamente una volta che si spegne il prodotto rimane così per com'è, quindi non avete il fatto la preoccupazione di dire o sgonfio una ruota di una bicicletta, aspetta, non posso andare al benzinaio perché è lontano, non posso andare da un gommista perché non ce l'ho. Avete la possibilità di prendere ogni volta che volete la vostra pompa Bosch e andare a gonfiare tutto quello che volete, perché la batteria comunque rimarrà precisa per com'è dove l'avete lasciata. Ovviamente se la conservate scarica, che vi consiglio di non fare mai, ovviamente la troverete tutta scarica, però se lascerete una tacca, quelle 2 tacche giusto per gonfiare, la ritroverete con 2-3 tacche, quello che sia. Quindi punti forti di questa gonfiatore Bosch:
quali sono, insomma è piccolino, portatile, avete visto quanto è di grandezza, dopodiché il fatto importante è che si stoppa una volta che noi possiamo andare a inserire i nostri bar, la trovo davvero una cosa bella perché potete lasciarlo praticamente a gonfiare, voi potete andare benissimamente a prendere un caffè, troverete la vostra bicicletta gonfiata senza che avete la gomma esplosa. Questo perché? Perché si stoppa in base ai bar che settiamo noi. Possiamo utilizzarlo, e soprattutto io lo utilizzo per pulire anche i nostri notebook, le tastiere per esempio, andare a pulire, che ne so, i vostri Lego, ecco per esempio i Lego, io ci pulisco anche dei Lego, che sono veramente difficili da andare a pulire a mano libera proprio perché i mattoncini si andrebbero staccando se non sono incollati, quindi in questo caso con questo si riuscirà anche a pulire il Lego magari pure all'interno, se è un camion, se è un'automobile, se è un elicottero, insomma pulisce pure all'interno cose veramente in maniera leggera, perché il soffio abbiamo detto che è leggero. Quindi trovo anche comodo lo scomparto per non andare anzi a perdere i nostri spillini, quindi abbiamo tutto quello che occorre. Devo dire che, ragazzi, non vi fate diciamo ingannare dalla sua stazza che è piccolina, perché avete visto anche il rumore quanto spinge, ma riesce benissimamente a gonfiare le gomme delle auto. Quindi non vi preoccupate, io per esempio ho gonfiato gomme a 2,5, 2 step bar e le gonfia tranquillamente. Quindi se avete la noia di andare dal gommista, di andare da un vulcanizzatore, quello che sia, con questo praticamente potete stare tranquilli e gonfierete anche le gomme delle vostre auto perché effettivamente è potente. Punti negativi, quali sono? Se possiamo dire così, il primo punto che è negativo che si possa vedere è il prezzo, ovviamente. A paragone di quello che vi ho detto all'inizio di non acquistare il compressorino classico cinese, per intenderci, che già con 10 euro, 15 euro lo trovate, ebbene sì, questo costa almeno 6 volte tanto, quindi qua su per giù siamo nell'arco degli 89-90 euro. Se c'è qualche offerta magari lo riuscite ad acchiappare anche a 75 euro, però diciamo che su per giù di listino, se non siano cambiate ad oggi le cose, possono su per giù sugli 89-90 euro come pompa. Ce ne vale per la comodità? Secondo me sì, anche se magari il prezzo magari secondo me ingiusto, ecco, sarebbe stato sulle 70 euro, perché comunque ci sono altri prodotti che magari sono più grandi come estetica e quindi non si possono portare con sé, però magari costano 75 euro, magari sono un peletto più potente addirittura come soffio. Però questo per essere portatile, diciamo sì, che ce li vale tutti i soldi. Altro punto negativo soltanto che mi viene in mente di questo Bosch è proprio il rumore. Effettivamente ragazzi sì, è rumoroso se vi è arrivato il rumore via microfono, quindi il rumore lo fa, ecco, non si ci aspetta questo tipo di rumore da questo apparecchietto piccolino che è quanto l'apertura prende delle mie dita, quindi effettivamente fa parecchio rumore, quindi non pensate mai, ecco, di soffiare magari mentre uno sta dormendo, anche quando si fa la pennichella classica pomeridiana, perché sicuramente lo sveglierete, quindi effettivamente fa rumore. Diciamo che chiuso in una stanza, in un box anche con la porta chiusa, ecco, dall'altra parte si sente. Quindi, però, insomma, si sa che tutto quello che è attrezzatura, insomma, Bosch, quello che sia, se ha attivato un trapano fa rumore, se ha attivato un seghetto, insomma, tutta la strumentazione che riguarda il fai da te comunque fa rumore. Ecco, questo rientra tra una delle apparecchiature che fanno ovviamente il rumore. Altri difetti non ne trovo, quindi è un prodotto che comunque consiglio vivamente. Mi raccomando, ovviamente, come al solito, questo non è una recensione, avete visto che non è partita la sponsorizzazione, non è una recensione sponsorizzata, è un prodotto che proprio io ho acquistato ne ho testati parecchi, insomma, e questo proprio di pancia mia, insomma, l'ho voluto acquistare perché lo trovo veramente un prodotto buono. Credo che comunque lo facciano provare in molti negozi perché proprio c'è la fase test appesa nei vari prodotti, quindi credo che prima di andare insomma ad acquistare, perché comunque la spesa capisco che non è irrisoria come altri, lo potete andare a provare per vedere proprio il gettito se è una cosa che vi può piacere, insomma vi può effettivamente servire. Mi raccomando, ovviamente nasce come gonfiatore, non come soffiatore, quindi se dovete soffiare, vi ho detto, PC fissi, non l'acquistate perché non fa bene il lavoro. Se dovete invece soffiare, ovviamente, computer portatile o tastiere, cose delicate, tastiere di notebook, anche tastiere di PC fissi, abbiamo detto costruzioni, Lego, la qualsiasi cosa che insomma richiede un gettito veramente minimo, però che tolga effettivamente polvere, questo ve lo consiglio, ovviamente assolutamente al 100%. Alla prossima, ciao a tutti.